Carissimi nel Signore, che Gesù Cristo vi benedica grandemente. Amen. Ecco, adesso ci siamo, gloria a Gesù per la sua presenza, che Dio vi benedica, carissimi nel Signore. Grazie a Gesù Cristo anche per la vostra fedeltà. Amen. E la gioia di condividere sempre la parola di Dio insieme ogni sera è per me, amen, una gioia, un onore di essere con voi, amen, anche stasera per onorare Dio, per glorificare il nome del Signore Gesù Cristo, amen. Benvenuti su questa piattaforma per onorare Gesù Cristo. Ecco il tempo di trovare, amen, la diretta e condividere anche con tutti gli altri. Che Dio vi benedica grandemente, amen. Gloria a Gesù. Oh, grazie a te, Padre. Ok, mettiamo un pochino, amen, il tempo di condividere. Che Dio vi benedica grandemente. Amen. Gloria a Gesù per la sua grazia, la sua presenza, il suo onore. Amen. Che Dio vi benedica grandemente, carissimi nel Signore, in questo momento veramente di gran caldo. Il Signore ci dà sempre la forza per onorare il suo nome, amen, con la sua parola. È importante, carissimi, perché senza la parola non possiamo fare nulla, alleluia. Mi dispiace che tanti fratelli non vogliono la parola, non amano la parola, carissimi, e la Bibbia dichiara che la parola ha creato ogni cosa, alleluia, gloria a Gesù. Ecco il tempo di condividere anche con gli altri. Se veramente amate, amen, la diretta, vi do un consiglio: potete schiacciare subito il mi piace, amen, è importante per poter ricevere anche le notizie ogni volta che noi siamo in diretta. Gloria a Gesù per tutto ciò che Egli fa nella nostra vita, amen. Allora mettete sempre mi piace, amen, ogni volta che siete collegati, perché alcuni non riescono a vedere la diretta, amen, e sono sempre costretto a condividere per permettere ai fratelli di poter partecipare. Invece, se ogni volta mettono mi piace, credo che possono vedere questa diretta, o ogni volta che facciamo il video possono anche loro vedere, amen. L'argomento di stasera è: tu hai la natura divina, amen. Siamo alla parola, alleluia, gloria a Gesù. Grazie fratello. Effettivamente noi dobbiamo amare la parola, ma è vero che tanti fratelli magari non amano la parola o sono stanchi di ascoltare la parola di Dio, cercano altre cose, amen. Ma mi dispiace dirvelo, dobbiamo amare la parola, amen, perché senza la parola non c'è vita, amen. Senza la parola non possiamo fare assolutamente nulla, è perciò che noi dobbiamo amare sempre la parola, amen. Grazie Gesù per la tua presenza, grazie Gesù per i fratelli, per le sorelle, per oh Gesù Cristo, il tuo popolo. Grazie Gesù per l'opera che sta facendo ogni sera nella vita dei fratelli. Grazie per tutti i fratelli che portano il Vangelo, alleluia. Alcuni noi non le vediamo, amen, ma loro stanno lavorando per te, Gesù. Che il tuo nome sia glorificato, Padre, nel nome di Gesù. Così abbiamo pregato, amen, alleluia. Ok, proviamo di rimettere un pochino bene, amen, il cellulare, perché stasera vogliamo anche mettere la bomba, amen, per la gloria del Signore. Pace a voi tutti che siete collegati, carissimi, amen. Che Dio vi benedica grandemente, amen. Ok, allora ieri abbiamo parlato, amen, di un argomento molto importante. Gesù Cristo è sempre presente, amen, per dare la mano al suo popolo, amen. E abbiamo parlato di questa testimonianza di Paolo, amen, davanti questo popolo, amen, nel deserto. Oggi vogliamo
sviluppare questo insegnamento, hai la natura divina. Amen. Carissimi, se Gesù Cristo prende sempre cura di noi, è perché noi abbiamo la natura divina. Se Gesù è sempre con noi, è perché noi abbiamo la sua natura. Amen. Gesù Cristo non può mai abbandonare la sua natura e prendere cura di qualcun altro. No, è impossibile, carissimi. Hai la precedenza. Amen. Sei la priorità di un Dio potente. Amen. Tu che mi stai ascoltando, se veramente hai accettato Gesù Cristo come tuo Signore Salvatore, sappi una cosa: hai la precedenza e sei la priorità di Gesù Cristo. Amen. Gesù non può mai fare qualsiasi cosa senza prendere cura di te. Gesù non può iniziare una cosa senza avere lo sguardo puntato verso di te. Amen. Perché sei un tesoro. Amen. Davanti al nostro Maestro, davanti, amen, a Gesù Cristo. Alleluia. Che Dio vi benedica grandemente. Amen. Allora stiamo sempre andando avanti con l'argomento di ieri. Vogliamo finire e poi entrare, amen, nell'argomento di oggi. Amen. Hai la natura divina. E beh, la parola è chiara su questa cosa. Alleluia. Non stiamo dicendo che davanti a Dio tu sei Dio. No. Amen. Ma davanti a Satana noi siamo, amen, abbiamo la natura di Dio. Amen. E Satana sa questa cosa. Satana sa questa autorità che noi abbiamo ricevuto direttamente da Dio. Satana sa questa potenza, amen, regalata gratuitamente, amen, potrei dire, perché alcuni regali che, amen, qualcuno chiede soldi, ma carissimi, abbiamo ricevuto l'autorità dalla parte del nostro Signore, e questa autorità è, amen, gratuita. Amen. E perciò che anche noi dobbiamo dare gratuitamente tutto ciò che abbiamo ricevuto gratuitamente. Andiamo direttamente, alleluia, gloria a te Gesù Cristo, nel libro dei Salmi 91, versetto 1 a 4. È vero che tanti conoscono già questo, amen, questo libro, Salmi 91, versetto 1 a 4. Amen. Ci siamo sempre e vogliamo onorare Dio, alleluia, perché qualcuno magari ha paura, qualcuno non sa che Gesù Cristo prende cura di lui, qualcuno magari ha dei dubbi, amen, perché ci sono dei problemi, perché c'è una situazione difficile che qualcuno sta attraversando, allora qualcuno subito ha dubbio. No, caro mio, tu non devi avere dubbio, amen. Qualcuno sta dicendo, pastore Piano, amen. Non abbiamo ancora iniziato a leggere, aiutatemi a, amen, sullo schermo, Salmi 91, ecco, versetto 1 a 4, amen. Ecco, noi non dobbiamo avere nessun dubbio, amen, perché Satana porta il dubbio, amen, nel cuore dei figli di Dio per poter entrare, perché dove c'è il dubbio non c'è più la fermezza, non c'è più la certezza, amen. E dove c'è il dubbio, Satana entra per fare cosa? Per portare una soluzione. Ma la soluzione di Satana è la morte, amen. Invece la soluzione di Gesù Cristo è la vita. È perciò che noi dobbiamo sempre accettare la soluzione che viene da Cristo, amen. Ma carissimi, la soluzione che viene da Cristo non è una soluzione veramente che delle volte fa piacere all'essere umano. La soluzione di Gesù Cristo è una soluzione sicura, amen. Ecco, la parola è quella, la soluzione che viene da Cristo è una soluzione sicura, è perciò che noi dobbiamo aprire gli occhi, avere il discernimento, amen. Sto parlando a qualcuno stasera, nel nome di Gesù. Torneremo su questo argomento, non preoccuparvi. Adesso leggiamo Salmi 91, vogliamo leggere dal versetto 1 fino al versetto 4, amen. Chi abita al riparo dell'Altissimo riposa all'ombra dell'Onnipotente. Amen. Qui abbiamo tre parole. Amen.
La prima parola è abitare. Di con me, abitare. Amen. Quando si parla alleluia, dell'abitazione, che cos'è un'abitazione? L'abitazione è un luogo dove noi ci riposiamo. Quando noi andiamo a lavorare, siamo fuori della nostra abitazione. Ma ogni volta pensiamo alla nostra abitazione e quando qualcuno arriva a casa, veramente questa persona sente una gioia, una tranquillità, un riposo. Amen. Allora l'abitazione è un luogo di riposo. Amen. Allora qui la Bibbia sta dicendo chi si riposa, amen, al riparo dell'Altissimo, riposa all'ombra del potente. Amen. Qualcuno dirà, ma pastore sta dicendo 2 volte riposo. Sì, il riposo è visto come una abitazione. Amen. E il riposo dà la pace e la tranquillità. Molti hanno accettato Gesù Cristo come loro Signore e Salvatore, ma non vogliono riposare in Cristo. Amen. Per dire che Cristo non è la loro pace, ma cercano la pace nel mondo, cercano la pace nell'uomo, cercano la pace nel materiale. No, carissimi, amen. L'abitazione è un luogo di riposo e noi dobbiamo riposare, amen, nella presenza del nostro Dio. Amen. Il riposo è molto importante. Quando qualcuno ti sta disturbando, cosa dici? No, lasciami in pace, lasciami riposare. Ecco, è questo il riposo. Allora noi dobbiamo avere come riposo, amen, nella presenza di Gesù. La presenza di Gesù Cristo sia il tuo riposo. Amen. Oh Gesù Cristo, sei meraviglioso. Chi abita al riparo dell'Altissimo riposa all'ombra dell'Onnipotente. Questo Dio è onnipotente. La sua potenza non può essere imitata da nessuno. Nessuno può imitare la potenza di Dio. Amen. Nessuno può imitare la presenza di Dio, perché questa presenza porta la felicità. La presenza di Gesù Cristo, carissimi, porta la pace. Amen. Perché chi ha Gesù Cristo in sé, amen, cammina nella pace. Oggi il mondo ha bisogno della pace e la Bibbia dichiara: quando il mondo dirà pace e sicurezza, allora caderà dal cielo una rovina. Una rovina, in quel momento il figlio dell'uomo apparirà. Gesù Cristo apparirà. Il mondo sta cercando la pace, carissimi. Guardate qui, questo discorso del coronavirus. Tutti stanno cercando la pace. Amen. Tutti stanno cercando la pace. Grazie fratello. Perché stanno cercando la pace? Perché il mondo sta cercando la pace? Perché il mondo è, amen, affaticato. Il mondo è stanco. Il mondo è oppresso. E Gesù Cristo ha detto: venite a me, voi tutti che siete affaticati, oppressi, e io vi darò il riposo. Abbiamo capito ancora una volta stasera che il riposo non viene dall'uomo, non viene da una religione, non viene da una casa o una chiesa, ma il riposo viene da Cristo. Amen. Cristo vuole dire riposo. Amen. Alleluia, gloria a te, Padre. Gesù Cristo vuole dire riposo. Amen. Senza Cristo non c'è il riposo. Quante volte sei andato in vacanza? Oggi molti sono al mare, tanti sono in montagna, ma non si riposano. Appena tornano, carissimi, le vedi arrabbiati, come se forse hanno lavorato. Carissimi, su questa terra, anche quando diciamo andiamo a riposare, lavoriamo. È la stessa cosa, carissimi. Anche chi va al mare lavora lì. Amen. Perché sei sempre preoccupato. Sei sempre preoccupato. Puoi andare nell'acqua, puoi morire. Poi non lo so, puoi andare a fare una passeggiata, qualcuno ci può anche fare male.
Carissimi, ci sono dei ladri, dei banditi, dei criminali in giro. Il riposo su questa terra non esiste, caro mio, alleluia. Qui è un riposo finta, amen. Il vero riposo viene da Gesù Cristo. E la Bibbia dichiara, io dico al Signore, tu sei il mio rifugio, amen. Avete visto? Il riposo vuol dire un rifugio, amen. Il Signore è il mio rifugio, è la mia fortezza. La fortezza protegge. La fortezza, carissimi, amen, è un muro molto gigante, un muro molto duro, amen, un muro veramente forte. E questo muro nessuno nemico può attraversare, può cavalcare, può, carissimi, amen, saltare per farti del male. Se Gesù Cristo è la tua fortezza, nessuno ti può fare male, amen. Perché? Perché hai la natura divina, amen. Dio ama la cosa cara, Dio ama la cosa che costa di più, amen. E noi abbiamo un gran prezzo davanti al nostro Dio. La Bibbia dichiara, Dio ha amato il mondo. Dio ha amato il mondo e cosa ha fatto Dio? Dio ha mandato il suo unico figlio, unico figlio, per la tua salvezza. Perché? Perché Dio ti ha amato. Dio ti ama, sorella. Dio ti ama, fratello. Amen. Non guardare la tua debolezza. Non guardare i tuoi limiti. Amen. Dicevo la domenica scorsa, dicevo, amen, ai fratelli in chiesa, ho detto, ma voi pensate che Gesù Cristo e che Dio, sì, perché Gesù Cristo è lui Dio, voi pensate che Dio non sapeva che Adamo e Eva potevano peccare? Ciascuno diceva, no, magari Dio non sapeva, magari Dio sa. Ho detto, va bene, questo è il vostro modo di pensare, ma ditemi secondo la parola di Dio, perché uno può dire che Dio sapeva che Adamo e Eva, amen, potevano peccare. È scritto nel Genesi capitolo 2 e Genesi capitolo 3. Perché? Perché nel giardino c'erano tanti alberi. Amen. Seguitemi bene. Questa cosa è importante per voi. Noi non siamo qui per giustificare il peccato. Amen. Ma quello che sto dicendo è per esortare qualcuno a resistere a Satana. È per esortare qualcuno a tornare a Dio, amen, perché molti sono caduti nel peccato, nella debolezza e alla fine fanno fatica a rialzarsi, perché l'uomo lo sta condannando, perché hanno buttato un soprannome su di te, perché ti hanno accusato. Carissimi, Dio sa ogni cosa. Dio sapeva che tu su questa terra caderai un giorno nel peccato. Dio sapeva che un giorno sarai nella debolezza, ma Dio ti ha creato lo stesso, Dio ti ha scelto lo stesso, Dio ti ha mandato lo stesso. Amen. Che ogni cosa sia per la gloria del Signore. E dicevo a questi fratelli, allora ditemi, perché uno può dire con la fermezza che Dio sapeva che Adamo e Eva potevano, amen, commettere il peccato? E i fratelli hanno iniziato allora a dire di tutto. E io ho detto, guardate nel giardino, c'erano tanti alberi, vero o falso? Sì, tanti alberi. Ma all'interno del giardino c'erano due alberi molto importanti. Amen. Due alberi. C'erano altri alberi, ma Dio non guardava gli altri alberi, ma Dio aveva lo sguardo puntato su due alberi. Allora, il primo albero, amen, è l'albero della conoscenza del male e del bene. Amen. Il secondo albero è l'albero della vita. Amen. L'albero della vita. Ma Dio aveva lo sguardo puntato su questi due alberi. Amen. È tipo come una macchina. Quando un concessionario fa una macchina, il concessionario fa una macchina, questo concessionario, lui sa che un giorno, la gomma può
può perdere aria. Amen. Allora questo concessionario cosa fa? Provvede una ruota di discordia. Amen. Ma lui l'ha fatto apposta, carissimi, amen, perché lui sa che un giorno questa macchina, amen, può forare una ruota. Dio ha fatto la stessa cosa, amen. Sapete perché? Quando Adamo e Eva hanno peccato, amen, Dio cosa ha fatto? Dio ha cacciato Adamo e Eva dal giardino. Dio li ha cacciati via, amen. Perché? Perché se loro toccavano all'albero della vita, non sarà bene e non sarà veramente una buona cosa per noi. Dio li ha cacciati via dal giardino. Perché? Perché Dio ha cacciato via l'uomo dal giardino per poter mandare l'albero della vita verso l'uomo. Alleluia, oh Gesù, sei meraviglioso. Aspettate un attimo che voglio bere un po' d'acqua. Arriviamo. Oh Gesù Cristo, sei meraviglioso. Grazie Padre. Sto spiegando, torno ancora per farvi capire una realtà spirituale molto forte. Amen. Carissimi, l'albero della conoscenza del male e del bene era nel giardino e all'interno del giardino c'era anche l'albero della vita. Ma carissimi, la Eva è andata verso l'albero della conoscenza del male e del bene. Ma riguardando l'albero della vita, non sono loro a andare verso l'albero della vita, ma Dio ha mandato, dopo che Dio ha cacciato via Adamo e Eva dal giardino, Dio ha mandato, amen, Dio ha mandato l'albero della vita verso Adamo e Eva, amen. Cosa vogliamo dire? Carissimi, accettando Gesù Cristo non dipende da noi, no. No, uno non può dire, oh sì, io sono contento perché ho accettato Cristo. Carissimi, l'abbiamo accettato per grazia, amen. Vi prego carissimi, non mandate il messaggio, oh carissimi, vi prego, non mandate il messaggio quando stiamo insegnando, amen. Adamo e Eva sono andati verso l'albero della conoscenza del male e del bene per mangiare. E loro hanno peccato. Ma riguardando l'albero della vita, non sono loro a andare verso l'albero della vita, perché Dio ha provvisto questo albero, ma questo albero deve venire verso di noi. E stasera l'albero della vita sta venendo a casa tua, l'albero della vita sta venendo verso di te, perché l'albero della vita non ha bisogno che tu, amen, ti sposti verso di lui, ma è lui che viene verso di te per farti vedere l'amore di Dio. Non siamo stati noi a accettare Cristo, amen. La Bibbia è chiara su questa cosa. Non sei tu che hai accettato Cristo, ma è Cristo che sei fatto accettare da te, amen. Dio ti ha dato questa grazia per poter accettarlo. Allora che nessuno si vanta, che nessuno dice io ho accettato Gesù, io sono forte, io sono capace. No, non sei nulla, tu non sei capace di fare nulla. La Bibbia dichiara, amen, alleluia, che non siete voi a accettarmi, ma sono io che ho permesso questo collegamento, questa comunione, amen. Sto dicendo a qualcuno, anche se sei caduta, anche se sei caduto nel qualsiasi peccato, non preoccuparti. L'unica cosa che tu devi fare è il pentimento, è il ravvedimento. Se tu ti ravvedi, e lì è giusto e buono per perdonarti, carissimi, perché molti sono morti, alleluia, oh, tanti sono caduti e fanno fatica a rialzarsi. Perché? Perché pensano che Dio non le ama, pensano che Dio non le vuole bene, pensano che Dio li ha abbandonati, perché alcuni falsi fratelli, alcuni falsi servi di Dio, alcune false sorelle dicono, oh tu Dio non ti voglio più perché tu sei prostituta, perché tu hai fatto questo, tu hai fatto quell'altro. Caro mio, non
preoccuparti, non seguire quello che dirà l'uomo, perché l'uomo è limitato, ma noi seguiamo un Mashiach che non è limitato. Se Adamo e Eva non sono andati verso l'albero della vita, amen, per mangiare, alleluia, l'albero della vita, tu devi capire una cosa, che Dio ha già preparato qualcosa per te. Dio ha già preparato un piano per te. Dio ha già preparato una ruota di discordia per qualcuno. Alleluia. Oh. Alleluia. Carissimi, non siamo noi a scegliere Gesù. È lui che ti ha scelto. È lui che ti ha scelta. Amen. Allora, così nessuno potrà dire, oh, io sono bravo perché io sono in grado, io ho accettato Gesù, e poi prendere gli altri in giro. No. Dobbiamo avere la massima umiltà. Amen. Perché è lui che ha fatto tutto. Alleluia. È quello che sta dicendo qui questo salmista. Tu sei il mio rifugio e la mia fortezza. Amen. Un rifugio, che cos'è? Allora, parliamo di rifugio quando qualcuno ha dei problemi. Questa persona cerca un rifugio. Un rifugio è un luogo sicuro. Un rifugio è un luogo di pace, di tranquillità, è un luogo di riposo. Un rifugio, carissimi, è un luogo, amen, che qualcuno veramente che sta male cerca. Amen. Allora, se tu stai male, se tu stasera stai male, se tu stasera veramente hai delle difficoltà, dei problemi, se tu stasera non ce la fai più, caro mio, c'è un rifugio per te. Amen. C'è un rifugio per te, e questo rifugio è Gesù Cristo. Amen. Il Mashiach, il Re dei Re e il Signore del Signore. Accetti Gesù Cristo e Lui ti coprirà. Alleluia. Tu sei il mio rifugio. Amen. E la mia fortezza. La fortezza, ho già detto, è un muro che protegge. Amen. Allora, veramente, se sei perseguitato, se sei perseguitata, sappi una cosa: Gesù Cristo è una fortezza. Amen. Direi Gesù Cristo è la tua fortezza. Amen. Perché una fortezza, ci sono tantissime fortezze. Amen. Ma Gesù Cristo è una fortezza. È la tua fortezza. Amen. Allora, se tu non hai la forza, guarda, questa fortezza ti protegge, perché fortezza vuol dire forte e essa. Amen. Per dire Gesù Cristo, lui stesso è forte per proteggerti. Gesù non ha bisogno di che qualcuno gli aiuti, amen, a proteggere il suo popolo. No, Gesù Cristo è forte, lui stesso è potente. Amen. Allora tu cosa devi fare? È solo dire: Padre Gesù, ho bisogno di te. Perché Cristo è il nostro sposo. Guardate, un Dio veramente meraviglioso, un Dio multiservizio. Gesù è il nostro sposo, Gesù è il nostro padre, Gesù è il nostro amico, Gesù è il nostro protettore, e lì è tutto per noi. Amen. Gesù è la parola. Stasera, caro mio, cara mia, non scoraggiarti. Hai un rifugio. Se veramente hai bisogno di un riposo, c'è un rifugio per te. Se veramente non ce la fai più, non hai la forza, sei debole, c'è una fortezza per te. Amen. E lui ti darà la sua forza. Amen. Lui ti darà la sua forza, e quando tu ricevi la forza del Signore, veramente hai ricevuto tutto. Amen. Oh Gesù Cristo, andiamo veloce adesso. Oh Gesù, aiutaci. Il mio Dio, ecco, il mio Dio. Ma perché Dio? Perché Dio non è una creatura. Dio è il creatore. Amen. E noi dobbiamo riconoscere che Dio è il nostro creatore. Noi non dobbiamo ascoltare il mondo, Satana, perché Satana dice che l'uomo è stato creato da un fenomeno Big Bang. Non è vero. Dio è il nostro creatore. Amen. Se tu riconosci che Dio è il tuo creatore, allora in questo momento Gesù sarà il tuo rifugio e la tua fortezza. Amen. Oh, gloria a te, Padre. In cui confido. Amen. Dio
Gesù è il mio Dio in cui confido. Amen. Carissimi, molti dicono che Gesù Cristo è il loro Dio, ma loro camminano senza questo Dio. Molti dicono, oh, Gesù Cristo è il mio Signore, ma loro non confidano. Amen. Il problema è quello. È come qualcuno che ha una macchina. Amen. Non vorrei citare il nome di una macchina, ma hai una macchina e ogni giorno vai a lavorare con l'autobus. Hai una macchina, ma non la guidi mai. Tu lasci la macchina dentro il garage e vai sempre a prendere l'autobus o il treno o un altro mezzo di trasporto, un altro mezzo pubblico. Amen. No, no, così non va. È vero che la macchina, amen, non ti dirà, ah, ma perché non mi usi? Ma Gesù Cristo ha bisogno di essere usato. Gesù Cristo ha bisogno che noi collaboriamo con Lui, perché Gesù non è, non lo so, non è una statua, non è una cosa che noi lasciamo a casa e poi dopo... No, carissimi, Gesù è il nostro collaboratore, l'ha detto Lui. Amen. Mio Dio in cui confido. Amen. In cui confido. Vuol dire che io cammino con Lui e l'ho dato il mio cuore. Amen. Certo, Egli ti libererà dal laccio del cacciatore. Amen. E della peste micidiale. Carissimi, ci sono delle peste. Adesso stiamo attraversando un momento di peste. Amen. C'è coronavirus che diventa, amen, una malattia che fa paura al mondo. C'è un virus che fa tremare un mondo. La gente ha la bomba. Amen. Hanno altre cose, carissimi. Ogni volta qualcuno crea una nuova bomba. Ma guardate, un virus è una cosa che non si può vedere così con l'occhio carnale. Ci vogliono, dei materiali o delle macchine per vedere un virus. Ma guardate come il mondo trema. Ma Dio è più potente di un virus. Gesù è più potente di un virus. Ma il mondo non ha paura di Gesù. Il mondo non trema davanti a Cristo. Ma per un piccolo virus che hanno fatto loro, un virus che hanno creato loro, guardate come hanno paura. Hanno paura delle loro proprie cose. Ma Gesù Cristo non ha paura di me. Io non ho paura di Cristo, perché Cristo è il mio rifugio. Loro hanno creato un coronavirus, un virus che oggi non è il loro rifugio. Scappano. Oh, gloria a te, Padre. Gloria a te, Gesù Cristo. La gente può dire tutto. La gente può pensare tutto. Ma Padre, grazie perché stasera sei il mio rifugio. Grazie perché stasera sei veramente la mia ombra, oh Gesù. Tu che sei onnipotente, Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Avete visto, carissimi, l'amore di Dio e l'amore della scienza. L'amore di Dio e l'amore, carissimi, del mondo. L'amore del mondo non è un vero amore, è la morte. Perché il mondo fa sempre spaventare. Il mondo cerca sempre a fare paura. Il mondo è rovinato, carissimi. Accettiamo Cristo. Gesù è la pace. Gesù è il nostro rifugio. Gesù è la nostra ombra. Gesù prende cura di noi. La Bibbia dichiara che Gesù Cristo ti libererà dal laccio del cacciatore. Il mondo è cacciatore. Stanno cacciando. Invece di cacciare gli animali, vanno a cacciare l'uomo, l'essere umano.
Quando Dio ha detto tu amerai il tuo prossimo come te stesso, il mondo non ama il prossimo come lui stesso, ma il mondo caccia il suo prossimo. Alleluia. E noi dobbiamo nascondere questa verità. Noi dobbiamo nascondere questa verità. Alleluia. Qualcuno, un scrittore poteva dire, un autore diceva, l'uomo è un lupo per l'uomo. È perciò che Cristo ha detto, io vi mando mezzo ai lupi. Perché l'uomo è diventato un lupo per il suo prossimo. Venite a me, voi tutti che siete affaticati, oppressi, stanchi, e io vi darò il riposo. Carissimi, siamo stanchi, siamo oppressi, siamo affaticati, carissimi, perché questo mondo cerca sempre la distruzione, a distruggere, a rovinare, perché il mondo, carissimi, è guidato dal nemico, dall'avversario Satana, e Satana non ha nulla di buono in lui, è il padrone della menzogna. È perciò che io sto chiedendo ai satanisti, ai massoni, ai maghi, a chi ama il mondo, di venire subito a Gesù, perché fra un po' questo mondo andrà malissimo e loro sanno queste cose, carissimi. Il mondo è bugiardo. Oh Gesù, aiutaci. Certo, ti libererà, certo, Gesù Cristo ti libererà dal laccio del cacciatore e della peste micidiale. Egli ti coprirà con le sue pene, ti coprirà, alleluia. Gesù Cristo è una copertura, alleluia, perché fuori fa freddo. Ieri Paolo aveva freddo, è andato a raccogliere la legna e c'era un serpente dentro. Abbiamo visto quello che è successo. Carissimi, fuori fa freddo, fuori piove e dobbiamo raccogliere la legna, e la legna è la croce. La croce è la nostra vittoria, amen. La nostra vittoria viene dalla croce, perché sulla croce Gesù Cristo ha spogliato Satana. Gesù Cristo ha spogliato Satana. La vergogna è caduta sulla testa di Satana e anche dei suoi demoni. E noi abbiamo ricevuto la vittoria. La vittoria. Satana ha perso il vestito che lui aveva rubato. Questo vestito è stato rubato da Adamo e Eva, e Gesù Cristo ha tolto questo vestito per dare ai suoi figli, che siamo noi. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Egli ti coprirà con le sue pene e sotto le sue ali troverai rifugio. Oh, sotto le sue ali. Sì, perché qui Dio, amen, ha le sue ali. Perché Dio, oh, gloria a te, Padre. Carissimi, ma pensate, ma qualcuno non ha ancora capito che Dio è grande. Dio può avere ogni capacità. Dio può avere ogni cosa, perché è lui il creatore. Dio ha le mani, Dio ha la testa, Dio ha gli occhi, Dio ha la bocca, Dio ha un cuore, alleluia. Dio ha piedi, Dio ha anche le ali. Gloria a te, Padre. E sotto le sue ali troverai rifugio. La sua fedeltà ti sarà scudo e corazza. La sua fedeltà. Gesù è fedele, amen. Caro mio, Gesù Cristo è fedele, amen. Non pensare che lui ti ha abbandonato. Non pensare neanche un secondo che egli ti ha abbandonato. No, lui non abbandona mai. Gesù Cristo è fedele. Sapete cosa vuole dire la fedeltà? La fedeltà vuole dire la presenza.
Chi non è fedele, chi è infedele, va dall'altra parte. Ma Gesù è sempre fedele. Gesù è sempre presente in te. La sua presenza dura per sempre, caro mio, cara mia. La presenza di Gesù dura per sempre. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Perché la sua fedeltà ti sarà scudo e corazza. Amen. Per portarti. Alleluia. Gloria a te, Padre. Allora, ancora stasera abbiamo detto che il titolo, l'argomento di stasera è: tu hai la natura divina. Amen. Sì, se Gesù Cristo prende cura di te, è semplicemente perché tu hai la natura divina. Se Gesù Cristo è sempre pronto ad intervenire nella tua vita, è perché hai la natura divina. Non sei più come l'uomo carnale, no. Non sei più come il tuo vicino di casa se lui non ha Gesù Cristo, no. Non sei più come la tua mamma se lei non ha Gesù Cristo, no. Tu hai la natura divina. Amen. Dì con me, ho la natura divina. Carissimi, un cane partorisce un cane. Un uomo partorisce un uomo. E Dio, cosa partorisce Dio? Dio partorisce un Dio. Amen. Alleluia. Dio partorisce Dio. Per dire, noi siamo usciti da Dio, ma siamo dei dei. Amen. Abbiamo la natura del nostro babbo del cielo. Abbiamo la natura del nostro babbo. Non è complicato, carissimi. Non è una cosa strana. Amen. Perché se qualcuno non conosce la sua identità, questa persona non può mai andare avanti. Noi dobbiamo sapere chi siamo veramente. La Bibbia dichiara: voi conoscerete la verità e la verità vi farà liberi. Vero? Sì, siamo liberi nel nome di Gesù. La Bibbia dichiara anche, alleluia, che Dio si è fatto carne. Amen. Perché Adamo è stato creato secondo l'immagine e la somiglianza di Dio. Tu devi capire questa cosa. Noi dobbiamo capire. Ma qualcuno capisce, poi domani ancora hai dei dubbi. Tu oggi capisci che tu hai la natura di Dio, ma domani davanti alle situazioni subito inizi a piangere. Dimentichi tutto. No. Stasera Gesù ti farà capire come difenderti. Amen. Gesù ti farà capire come difenderti. Amen. Andiamo nel secondo Pietro, capitolo 1, il versetto 3 a 4. Corriamo. Alleluia. Gloria a te, Padre. Secondo Pietro, capitolo 1, versetto 3 a 4. Se qualcuno ci può aiutare. Amen. Oh Gesù Cristo, alleluia, aiutaci, Padre. Abbiamo bisogno di te. I tuoi figli hanno bisogno di te. Abbiamo bisogno di te, Padre. Alleluia. Oh, vogliamo sapere veramente chi siamo noi, chi siamo, Padre. Aiutaci a capire la nostra vera identità, la nostra vera natura, Padre. Ti prego. Alleluia. Gloria a te, Padre. Andiamo qui. Oh Gesù. Secondo Pietro, capitolo 1, vogliamo leggere versetto 3 a 4. Amen. La Bibbia dichiara, ecco, grazie sorella, che Dio ti benedica. La sua potenza divina ci ha donato tutto ciò che riguarda la vita e la pietà, mediante la conoscenza di colui che ha chiamati, amen, di colui che ci ha chiamati con la propria gloria e virtù. Amen. Carissimi, ascoltate bene. La sua potenza divina ci ha donato tutto ciò che riguarda la vita e la pietà, mediante la conoscenza di colui che ci ha chiamati con la propria gloria e virtù. Allora qui la Bibbia dichiara che la potenza divina, amen, ci ha donato tutto.
Abbiamo ricevuto tutto da Dio. Amen. La potenza divina è Dio. Abbiamo ricevuto tutto da Dio. Tutto ciò che Dio aveva, Dio ha dato ai suoi figli. Amen. È come un padre, prima di morire, dà la sua eredità ai figli. È la stessa cosa. Amen. È la stessa cosa. Abbiamo ricevuto tutto da Cristo. Amen. Quando la Bibbia dichiara tutto, è tutto. La potenza, l'intelligenza, la saggezza, amen, la forza, l'autorità. Abbiamo ricevuto tutto. Sorella, hai ricevuto tutto. Fratello, hai ricevuto tutto. Ma molti non sanno come usare quello che hanno ricevuto. Tanti fratelli, sorelle, non sanno come usare quello che loro hanno ricevuto. E stasera che Gesù Cristo ci aiuti a capire come usare questa potenza, presenza. Amen. Qui non si trattano dei chiacchiere, carissimi, no. È la realtà. La realtà spirituale è più forte della materiale. Amen. La Bibbia dichiara che lui ci ha chiesto gloria e virtù. Non siamo stati chiamati così come un datore di lavoro chiama i suoi dipendenti, no. Ma siamo stati chiamati nella propria gloria del Signore. La propria gloria del Signore. Attraverso queste ci sono state elargite le sue preziose e grandissime promesse, perché per mezzo di esse voi diventaste partecipi della natura divina. Amen. La Bibbia dichiara, andiamo lì nel versetto 4, vorrei leggere per bene. Attraverso queste, per dire queste promesse, amen, ci sono stati elargite le sue preziose e grandissime promesse, perché per mezzo di esse voi diventaste partecipi della natura divina. Allora noi abbiamo ricevuto la natura divina di Cristo. Oh Gesù, alleluia, oh Padre. Caro mio, hai ricevuto la natura divina, non la natura carnale, la natura divina. Magari tu sei figlio di, non lo so, di Marco, Gianmarco, un esempio, se il tuo babbo si chiama Gianmarco. Ma la Bibbia sta dicendo che c'è stato un trasferimento di identità. Da figlio di Gianmarco, tu sei diventato figlio di Dio. Hai ricevuto un'altra natura, non la natura carnale, ma la natura divina. Oh Gesù. Tu puoi dare l'ordine agli angeli e loro subito ubbidiscono. Tu puoi dare l'ordine al cielo e subito il cielo ubbidisce. Qualcuno dirà no, fratello, stai esagerando. Io non riesco a capire. Stai esagerando, fratello, no, non darci le belle parole. No, fratello, non darti le belle parole. Andiamoli a vedere. Noi non vogliamo proclamare nulla gratuitamente, amen, senza farvi vedere dove è scritto, amen. Qui già Gesù Cristo sta parlando del trasferimento di natura. Dalla natura carnale siamo passati alla natura divina. Amen. Quando i demoni ti guardano, ti vedono, loro non vedono Gastone, ma vedono Dio in persona. Alleluia. Quando Satana ti vede, sorella, Satana non vede la Maria, ma Satana vede Dio in persona. È perciò che Satana può fuggire. È perciò che tu puoi dare, alleluia, puoi dichiarare, puoi prendere autorità su Satana.
Perché quando Satana vede un figlio di Dio, Satana vede Dio. È come quando noi vediamo un ambasciatore, vediamo subito il presidente della Repubblica di quella nazione e di quella nazione. Amen. Quando uno vede, carissimi, un ambasciatore, subito vediamo il presidente. È la stessa cosa. Amen. Andiamo qui. Leggiamo una cosa, poi torniamo nel secondo Pietro. Amen. Andiamo qui nel Matteo capitolo 18. Per fare capire qualcosa a qualcuno. Alleluia. Perché, carissimi, la Bibbia dichiara: il mio popolo muore per mancanza di conoscenza. Se non hai la conoscenza, non puoi fare nulla. Oh, non può fare nulla. La gente corre dietro l'unzione. Oh, io voglio la potenza. Aspetta, prima devi capire la tua identità. Devi sapere chi sei veramente davanti al Signore. Chi sei tu? Perché molti dicono: no, io sono figlio di Dio e basta. No, carissimo, c'è figlio e figlio. Amen. C'è figlio e figlio. Quando leggete lì nel libro di Giobbe capitolo 1, la Bibbia dichiara che tutti i figli di Dio erano riuniti e anche Satana ha preso parte a questa riunione. C'è un figlio e figlio. Attenti, carissimi. Amen. Gli angeli sono creatori. Scusatemi, gli angeli sono creature di Dio, non figli di Dio. Ma tu sei figlio. Gli angeli sono creatura di Dio, ma tu sei figlio. Per dire, sei nato al Atti di Apostoli capitolo 28. Hai il sangue di Dio in te. Oh Gesù, qualcuno capisce quello che stiamo dicendo? È perciò che quando io apro una piccola parentesi, quando vedo la gente, i fratelli pregare dicendo: oh Gesù Cristo, oh, io invoco il tuo sangue, dammi il tuo sangue, ho detto: ma questi qua non sanno neanche nulla, non sanno nulla. Carissimi, molti non sanno pregare, non sanno pregare. Oh, mi sembra che, alleluia, la rete ci sta ancora. Andiamo lì, proviamo di cambiare un pochino la nostra cosa. Mandate il cuore, carissimi, perché qui ci stanno disturbando già. Alleluia, mandate il cuore. Non dimenticate, perché sapete che il nemico è sempre intorno, amen, per disturbare. Allora mandate sempre, mandate, oh Gesù. Alleluia, gloria a te, Padre. Oh, aiutaci, Padre, alleluia, abbiamo bisogno di te, Gesù. Oh, Gesù Cristo, la tua parola veramente, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Aiutaci, Padre, a stabilire questa rete. Carissimi, stavo dicendo, cerchiamo prima conoscere la nostra identità, perché molti non conoscono la loro identità, è perciò che sono schiavi, sono maltrattati dall'uomo. Amen. Perché veramente, se io so che questo fratello è figlio di Dio, ha la natura di Dio, io non lo posso mai insultare, non lo posso mai trattare male, anche se lui ha sbagliato. Non lo posso mai, rigettare, anche se lui ha sbagliato. Gesù Cristo ha detto a Saulo, prima di diventare Paolo, Gesù ha detto a Saulo: ma Saulo, ma perché mi stai perseguitando? Ma carissimi, secondo voi, un uomo può perseguitare Dio? Qualcuno può perseguitare Dio? Ma Gesù ha detto: perché mi stai perseguitando? Per dire che se tu insulti un figlio di Dio, stai insultando Dio. Se tu maltratti un figlio di Dio, una figlia di Dio, stai maltrattando Dio. E la Bibbia dichiara che tutto ciò che noi seminiamo raccoglieremo. Amen. Attenti, carissimi, attenti.
Noi non dobbiamo trattare male uno che ha la natura divina di Dio. Amen. Uno che ha la natura divina non lo dobbiamo mai maltrattare, neanche insultare. Attenti carissimi. Quando Satana voleva rubare il corpo di Mosè, la Bibbia dichiara che Dio ha mandato un angelo per recuperare il corpo di Mosè. Questo angelo non ha insultato Satana. Questo angelo è andato, ha preso il corpo di Mosè e se n'è andato via subito. Non ha insultato Satana. A più forte ragione un figlio di Dio. Attenti carissimi. Amen. Chiudiamo la parentesi. E sto dicendo che chi ha la natura di Dio, carissimi, amen, ha la parola di Dio nella sua bocca, ha la potenza di Dio nella sua bocca, amen. Andiamo lì nel Matteo 18, versetto 18. Leggiamo solo il 18 e poi andiamo avanti. Torniamo nel secondo Pietro. Credo che stasera qualcuno veramente sarà illuminato, amen. Perché molti stanno facendo dei casini, dei danni, maltrattando i figli di Dio, insultando i figli di Dio. Attenti, perché molti pensano che no, non possono insultare un pastore perché è un servo di Dio, ma possono insultare una sorella, un fratello, perché tanto è un fratello come me. No, non sbagliare. Se qualcuno ha la natura di Dio, Dio non fa nessuna differenza. Davanti a Dio non esiste pastore, fratello, sorella, no. Basta avere la natura di Dio. Davanti a Gesù tu conti molto. Amen. Chiudiamo, andiamo lì. Matteo 18, versetto 18. La Bibbia dichiara: io vi dico in verità che tutte le cose che legherete sulla terra, tutte le cose che voi legherete sulla terra saranno legate nel cielo, e tutte le cose che voi scioglierete sulla terra saranno sciolte nel cielo. Aiaia, avete capito? Qui la Bibbia sta parlando di noi, te, io, noi tutti. Alleluia. Oh Gesù Cristo. Carissimi, è molto importante. Tutte le cose che voi legherete su questa terra saranno legate su. Dio ti ha dato il potere, fratello, sorella. Dio ha dato il potere ai suoi figli. Ma il problema è che Satana ci porta nella distrazione e noi non sappiamo cosa abbiamo. Amen. E noi non ci rendiamo neanche conto di cosa abbiamo come eredità. Amen. Allora, davanti alla situazione difficile, davanti a qualsiasi situazione, caro mio, tu devi solo legare o slegare. Amen. Per dire sciogliere. Davanti alla malattia, davanti alla povertà, la persecuzione, gli attacchi della notte, davanti a qualsiasi cosa, tu devi mettere questa parola in pratica. Amen. Devi mettere questa parola in pratica. Tutte le cose che voi legherete saranno legate su. Amen. Per dire che ogni cosa che noi dichiareremo, lì su il cielo ubbidirà. Alleluia. Oh Gesù, sei meraviglioso. Amen. Ecco come quello che dobbiamo capire. Amen. Magari qualcuno sta dicendo: ma pastore, è troppo forte, ma io non ci riesco, ho dichiarato, ma non vedo nulla. Alleluia. Se abbiamo il tempo ne parleremo. Amen. Perché sono tante cose che bloccano e ne parleremo. Alleluia. Oh Gesù.
Andiamo avanti. Torniamo nel libro di Secondo Pietro, capitolo 1. Stiamo leggendo versetto 3 a 4. Amen. Per finire. E la Bibbia dichiara, amen. Alleluia. Partecipi della natura divina. Dopo essere sfuggiti alla corruzione che è nel mondo a causa della concupiscenza. Amen. Allora qui la Bibbia sta dicendo che noi, amen, partecipiamo alla natura divina di Cristo e alla natura divina di Cristo. Amen. Ma qui ascoltate bene, dopo essere fuggiti alla corruzione che è nel mondo a causa del peccato, ecco, amen, per dire che noi dobbiamo sapere che abbiamo la natura divina di Cristo. Allora cosa dobbiamo fare noi che siamo figli di Dio? Davanti al peccato dobbiamo fuggire, amen, non resistere al peccato, no. Davanti al peccato tu devi solo fuggire, amen, basta, scappare, ecco, la parola è ancora meglio, scappare, sparire, lasciare quella strada dove tu vedi che c'è il peccato, dove tu senti l'odore del peccato. Tu devi abbandonare questo progetto, devi abbandonare questa strada subito, perché hai la natura di Dio. E la natura di Dio non cammina col peccato. La natura di Dio non ama il peccato. La natura di Dio odia il peccato. Amen. Gloria a te, Padre. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Alleluia. E questa cosa è molto importante. Ecco, è lì che dobbiamo mettere la fede davanti. Amen. Perché per abbandonare una strada malvagia hai bisogno della fede. Perché senza la fede tu non puoi mai abbandonare una strada cattiva, malvagia. No. Amen. E la fede ce l'abbiamo tutti. Amen. La fede ce l'abbiamo tutti. E la fede, amen, protegge. Amen. La fede protegge la nostra natura divina. Alleluia. Ecco, è quello che dobbiamo capire, carissimi. La fede protegge la nostra natura divina. Ecco perché Dio ha dato la fede ai suoi figli. Amen. La fede protegge la nostra natura divina. È la stessa cosa che abbiamo tantissimi guardia di corpo che proteggono, amen, i presidenti, i ministri, l'autorità. È la stessa cosa. Il nostro guardia di corpo è la nostra fede che protegge questa natura divina, perché è una natura molto importante. È una natura molto importante. Amen. Allora, quando un figlio di Dio passa, quando un figlio di Dio cammina, carissimi, è come 10 presidenti che camminano insieme, fanno una passeggiata. Avete già visto dei presidenti o l'autorità camminare? Ci sono sempre dei poliziotti, dei carabinieri dappertutto per proteggerli. La nostra fede è il carabiniere che ci protegge. Amen. Allora dobbiamo ascoltare, perché l'autorità protetta, amen, lavora molto con i guardie di corpo, amen, con i carabinieri, per esempio, ci sono carabinieri o poliziotti. Quando loro camminano, appena il guardia di corpo dice mettiti giù, buttati per terra, subito l'autorità non guarda la sua importanza, no, lui si butta giù subito, perché il guardia di corpo, lui ha l'occhio per vedere qualsiasi cosa, e il guardia di corpo diventa
amen, il padrone del presidente, invece il presidente lo paga per proteggerlo. E quando il guardia di corpo dice buttati giù, lui si butta per terra subito. Avete visto come funziona la cosa? Allora, quando lo Spirito Santo dentro di noi ti chiede una cosa, tu devi ubbidire subito, non ragionare. Perché molti ragionano. Quando lo Spirito Santo dice torni a casa, oh, perché devo tornare a casa? No, adesso non ce la faccio. Oh, beh, perché? No, io devo andare, questo è un appuntamento molto importante. Ecco i cristiani di oggi non ascoltano più. Amen. Non ascoltano più la guardia, non ascoltano più lo Spirito Santo, ma vogliono ragionare, vogliono valutare secondo la loro mentalità. È perciò che siamo messi male, che ogni volta perdiamo la nostra potenza, la nostra autorità. Amen. Credo che stasera il Signore ti aiuterà con questa parola. Gloria a Gesù. Gloria a Gesù. Alleluia. E questo è il Vangelo. Amen. Perché il Vangelo è la potenza per chiunque crede. La parola è una potenza. Amen. Ma perché noi non viviamo più questa potenza? È per quello che molti servi di Dio vanno a toccare a delle cose strane. Vanno in India, vanno in Africa, vanno lì a prendere dei grigri, delle cose, della magia per fare cadere la gente, e la gente secca non capisce cosa sta succedendo. Oh Gesù, aiutaci. Ecco così, perché la gente non vuole più la parola. È la parola che porta alla guarigione. È la parola che porta il miracolo. Dio non ha problema per proprio fare dei miracoli. Dio non ha nessun problema. Il Dio che noi adoriamo è un Dio dei miracoli. Ma perché oggi non vediamo più i miracoli? Perché oggi la Chiesa è freddissima. Perché la Chiesa non vuole la parola. La Chiesa vuole il miracolo, ma la Chiesa non vuole la parola. Senza parola non aspettare nulla. Perché i miracoli non si forzano, no. Solo parlando, predicando, Dio già sa cosa lui deve fare. Perché quando qualcuno ascolta la parola, il Signore guarisce. È come il medico. Se tu rifiuti di prendere il farmaco, come fai te a guarire? Se tu rifiuti la ricetta, come fai te a guarire? Ecco, anche se il medico ha una buona volontà, ma tu non puoi mai guarire. Alleluia. Non puoi mai guarire. Una macchina senza benzina non va da nessuna parte. Anche se la macchina costa. La macchina non va da nessuna parte. Dobbiamo amare la parola. Dobbiamo accettare la parola come è scritta. Anche se qualcuno dice oh, è troppo difficile, è troppo complicata. La parola non è complicata. Siamo noi che siamo complicati. Perché la parola è semplice. È la parola che ha creato tutto. Prendete Giovanni capitolo 1, è la stessa cosa. Genesi capitolo 1 è la stessa cosa. E Dio disse che la luce sia, e la luce fu. La parola. È la parola. Dio poteva mettere la mano così, luce? No, la parola. Amen. Amiamo la parola. E saremo tutti guariti. Accettiamo la parola. E il miracolo sarà a casa nostra. Amen. Accettiamo la parola e il miracolo sarà a casa nostra, carissimi. Perché Dio è onnipotente. Dio è presente ovunque. Anche da solo puoi ricevere la guarigione. Amen. Uno
qualcuno dice, ma pastore, preghi per me. Va bene che la Bibbia chiede di pregare gli uni per gli altri. Ma il pastore quando sta male, chi prega per lui? Se lui prega lui stesso per lui ti deve fare imparare come si prega. Come pregare per ricevere la guarigione. È perciò che noi insegniamo la parola. È perciò che facciamo i giri per parlare con i fratelli, per dire ecco il segreto. Quando qualcuno ha un buon lavoro, quando tu hai un buon lavoro, cosa fai? Parli di questo lavoro agli altri, no? Dici, guarda, venite anche voi con il vostro curriculum, venite qui e loro vi possono assumere. Non ho mai visto qualcuno dire, guarda, io ho un bel lavoro, tu stai a casa, io lavoro, poi ti porto i soldi. No, tu dici, tu vieni anche te a lavorare e sarai pagato bene. È così, è la parola che fa tutto. Carissimi, dobbiamo tornare alla parola, non chiacchiere, ma la parola, come è scritta. Oggi non vogliamo più predicare come la parola è scritta. Non vogliamo dichiarare come la parola è scritta, ma vogliamo diluire. Vogliamo buttare un po' d'acqua, un po' d'olio, un po' di pomodoro sulla parola. La parola non si mischia. L'unica cosa che Dio non vuole mischiare è la parola. Noi dobbiamo diluire la parola. La parola è una spada per tagliare l'erba. Tagliare il peccato, tagliare il male, e fa molto male quando la spada taglia, fa molto male, ma dopo riceverai la guarigione e questa guarigione sarà per sempre la tua vita. Alleluia. Questa guarigione sarà per sempre la tua vita. Vogliamo ringraziare il Signore. Alleluia. Carissimi, dobbiamo amare la parola. Perché noi abbiamo la natura divina. Dio è pronto per proteggersi. Dio è pronto per prendere cura di noi. Dio è pronto per soccorrere ciascuno. Non lo so dove ti trovi, ma dove ti trovi non importa. Quello che importa è di avere la parola con te. E la parola è Gesù Cristo. Amen. Lasciamo Gesù guidarci, lasciamo Gesù fare la strada davanti a noi, lasciamo Gesù illuminare la nostra strada, i nostri progetti, nostra famiglia, la nostra coppia, lasciamo Gesù decidere per noi. Alleluia. Lasciamo Gesù Cristo fare tutto, carissimi, vi prego. Non ascoltare solo la parola, ma dobbiamo praticare, sforzarsi a praticare. Se non hai la forza per praticare, puoi chiedere al Signore e Lui ti aiuterà a praticare, perché è Lui stesso la parola. Amen. Allora non scoraggiarti, ma alzati e torni verso la parola e dichiari. Non lo so qual è il peccato che sta danneggiando la tua vita. Non lo so cosa sta turbando la tua vita. Ma tu hai bisogno di dire la verità al Signore. Come tu vedi le cose. Lo devi dire come tu vedi le cose. Alcuni si vergognano di Dio. Invece di confessare, ma girano, ma Dio sa già tutto. Prima di dire Dio ho fatto questo peccato, Dio sa. Ma perché dobbiamo confessare? Perché confessare è negare Satana. Confessare un peccato è mettere Satana sotto la luce. Perché Satana non vuole la confessione. Satana non vuole il ravvedimento. Noi lo dobbiamo fare non per Dio, ma per noi. Amen. Per noi. Ravvediamoci per noi, non per Dio. Alcuni dicono, ok, allora per Gesù io vado a confessare. No, non è per Gesù. Non è Gesù Cristo che ha peccato. Sei tu a peccare contro di te e contro Dio. Amen. E per avere la pace
e la riconciliazione, devi confessare ogni peccato. E chi confessa il peccato, egli è giusto e buono per perdonare. Perché Dio non tiene rancore. Dio non tiene i tuoi peccati nel suo cuore. No, non ha bisogno. Perché dentro Dio non c'è il peccato. Gesù non tiene i tuoi peccati per dire domani lui si ricorderà. No, è finito. È l'uomo che si ricorda del male. Ma Gesù no, non vuole ricordarsi del male. Perché lui non è il male. Amen. È perciò che Gesù non accusa mai. È Satana che accusa. Ogni volta Satana ti farà vedere le cose brutte che tu hai fatto tempo fa. Il vecchio peccato. Satana dirà, ecco, hai visto questo, tu non puoi mai andare avanti, lascia stare. Tanto Dio non ti salverà mai. Questo è Satana che fa così. Ma Gesù Cristo dice, venite a me, voi tutti che siete oppressi, affaticati, stanchi, e io vi darò il riposo. Avete visto? In cambio è il riposo. L'unica cosa che devi fare è di venire. Stasera ti volevo dire, vieni, vieni. Se veramente ci sono delle cose che ti tengono ancora, vieni. Se veramente non ce la fai, vieni. Alleluia. Se veramente ti vergogni, vieni. Amen. Perché nessuno è forte, neanche io. Solo Gesù Cristo è forte. E Gesù sta dicendo, vieni. Perché lui vuole cambiare la tua situazione. Alleluia. La Bibbia dichiara nell'Ebrei capitolo 4, versetto 16, è qui che finiamo. Accostiamoci dunque con piena fiducia al trono della grazia. Accostiamoci dunque con piena fiducia. Avete visto? Per dire venite con piena fiducia. Ma qual è questa fiducia? Questa fiducia, amen, è la tua fede. Perché tu sai che la tua soluzione si trova davanti al trono di Dio. Se tu vieni davanti a questo trono e lì ti perdonerà, ecco la fiducia. Accostiamoci dunque con piena fiducia, perché alcuni vengono ma ancora con dubbio, alcuni vengono con la paura, alcuni vengono ma con la vergogna, dicono, ah, io mi vergogno, non lo so se Dio mi perdona. Dio è pronto per perdonarti. Gesù è morto per quello. Non è morto per giusti, è morto per peccatore, per debole, per chi non ce la fa. Amen. E perciò è per quello che lui è morto. Se no, non poteva morire. Ebrei 4, 16. Alleluia. Ebrei capitolo 4, versetto 16. Accostiamoci dunque con piena fiducia al trono della grazia. C'è una grazia per te, sorella. C'è una grazia per te, fratello. Anche se stai vivendo nella masturbazione, nella sigaretta, nella rabbia, la cattiveria, la ira, vieni stasera, vieni. C'è un trono, non un trono d'accusazione, ma un trono della grazia. C'è la grazia su questo trono. E la grazia è un favore immeritato. La grazia è un favore immeritato. Nessuno merita questo favore. Allora vieni. Stasera, se può darsi non hai peccato, ma sei veramente stanco, perché c'è la confusione nella tua vita, perché non sai come camminare, vuoi fare delle cose ma non ci riesci, vieni. Questo appello è anche per te. Vieni. C'è una grazia per te. Perché dove c'è il trono, c'è la grazia. Ci sono due troni. C'è il trono della grazia e il trono dell'accusatore. Gesù Cristo è il trono della grazia.
per ottenere misericordia. Hai visto? C'è la misericordia da ottenere. La misericordia è la pietà di Gesù Cristo. La misericordia è il favore di Cristo per te. Perché Gesù vede la tua debolezza. Gesù vede i tuoi problemi. Gesù vede la tua situazione. Lui vede tutto. Alleluia. Per ottenere misericordia e trovare grazia ed essere soccorsi al momento opportuno. Amen. C'è da soccorrersi al momento opportuno. E credo che questo momento è il momento opportuno per te. Questo momento è il momento opportuno per te, per qualcuno. E Gesù ti sta chiamando. Non resistere, non avere vergogna. Qualsiasi peccato, guarda, c'è sempre l'albero della vita che ti sta guardando. E l'albero della vita sta entrando a casa tua oggi, nel tuo cuore. L'albero della vita sta entrando nella tua mente. L'albero della vita sta toccando il tuo cuore. L'albero della vita sta toccando le tue spalle. L'albero della vita sta toccando la tua testa. E Cristo sta dicendo, ti amo, ti amo, ti amo. Voglio aiutarti. Voglio togliere questo gioco pesante per te. Io voglio togliere questo gioco. E stasera, se veramente vuoi ricevere Gesù Cristo come tuo rifugio, puoi solo dire, Cristo, ho bisogno di te. Solo quello. Cristo, ho bisogno di te. Sai che Lui sa tutto. Lui conosce già il tuo bisogno o i tuoi bisogni. Ma Lui vuole solo ascoltare questa parola. Gesù, ho bisogno di te. E in questo momento entrerà nel tuo cuore. Magari con l'orario ci fermiamo qui. Domani finiremo con questo studio. E vedrai, tante cose saranno tolte. Io credo. Potevo fare adesso, ma lo Spirito Santo mi sta dicendo di fermarmi, di lasciare la gente vedere ancora, amen, valutare tante altre cose. E domani quando ci vediamo andremo avanti. Ma il gioco caderà, il peso caderà, l'iniquità, il peccato caderà. Nel nome di Gesù, io ci credo molto su queste cose. Abbiamo già sperimentato, carissimi, tantissimo, abbiamo già sperimentato. Abbiamo ancora dei video che sono lì, non abbiamo messo su internet, ma abbiamo questi video. Gesù Cristo è meraviglioso. Allora, carissimi, Gesù, ho bisogno di te. Alleluia. E se tu hai bisogno di Gesù, Gesù Cristo entrerà nel tuo cuore, perché Lui sta cercando chi ha bisogno. Amen. Sta cercando chi ne ha bisogno. Amen. E stasera Lui sta scrivendo tutto. Sta scrivendo tutto. E domani, dopo la diretta, testimonierai che Gesù Cristo ti ha dato una risposta. La risposta della tua famiglia, la risposta della tua casa, della tua coppia, la risposta nel qualsiasi cosa, nel qualsiasi settore della tua vita. Gesù Cristo è capace di cambiare tutto. Nel colpo d'occhio Gesù può cambiare tutto. Ha cambiato l'acqua in vino. Ha camminato sull'acqua. Gesù Cristo ha fermato la tempesta. E questo Gesù è lo stesso ieri, oggi e in eterno.
Che Gesù Cristo vi benedica grandemente, carissimi. Buonanotte a tutti. Ringraziamo il Signore. Grazie Padre. Grazie Padre. Perché sei grande, sei forte, sei meraviglioso. Padre, hai ascoltato il cuore, i diversi cuori che stanno gridando verso di te, dicendo, Padre, abbiamo bisogno di te. Gesù, durante questa notte, Padre, scrivi ogni risposta per ogni persona. Oh Gesù Cristo, lo so che tu non abbandoni mai. Padre, abbiamo bisogno delle tue risposte. Abbiamo bisogno delle tue risposte. Grazie per tutto ciò che farai stanotte. Grazie per tutto ciò che tu farai per la diretta di domani, Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Nel nome di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Alleluia. Gloria a Dio. Amen. Alleluia. Che Dio vi benedica, carissimi. Alleluia. Adesso non abbiamo più la musica anche, ma è lo stesso. Amen. Siete benedetti nel nome potente di Gesù. Alleluia. Ok, gloria a Dio. Ok. Alleluia.